Buonasera, benvenuti all'ultima serata del Caffè Letterario. Erano solo tre serate, riprenderemo a primavera e quindi noi vi aspettiamo tutti. Detto questo, devo essere sincero, quando abbiamo organizzato un po' di fretta questo Caffè Letterario di autunno, ero rimasto un po' dubbioso di quest'ultima serata. Dico subito che mi sono ricreduto, ma vi voglio anche spiegare come nascono alcune cose. Sono molto geloso della letterarietà del Caffè Letterario, quindi a certi temi, a certe discussioni, e non sapevo bene appunto cosa sarebbe stata questa serata musicale, insomma, che mi era stata proposta. Mercoledì scorso ho avuto il piacere personale di incontrare, di parlare con Angelo Caragnini, che mi ha spiegato un po' in che cosa consiste questa serata. È stata una grande sorpresa, mentre vi parlavo mi venivano in mente veramente delle cose letterarie e ho capito non solo che sarebbe stata la serata giusta, ma anche con le persone giuste, che sono persone straordinarie, poi lo vedrete. Vi prendo 2 minuti almeno per raccontare che cosa mi frullava in testa. Quando gli ho chiesto ma che cosa fate, che cosa suonate, ha esordito subito musiche originali, quindi ve lo voglio dire. Questa sera le musiche le hanno composte loro. I testi originali, cioè sono tutte suggestioni da ricordi, da racconti, ecco, e su questi testi poi, questi racconti, queste suggestioni sono diventati testi e i testi sono stati rivestiti dalla musica. Non penso che questa sera sia straordinaria perché le musiche sono originali. Si può cantare benissimo musiche di persone che hanno fatto delle melodie immortali. Penso che la straordinarietà di questa sera è che queste musiche sono nate da alcuni testi, quindi direi che è veramente un unico. Mentre mi parlava Angelo mi diceva: siamo un po' come dei menestrelli. Sarà, forse devo scontare un po' i miei studi classici, a me è venuto in mente invece gli aedi greci, che erano degli artisti come loro, degli artisti, poeti, musicisti, che vivevano alla giornata con poco, giravano di piazza in piazza e si fermavano a raccontare le loro storie e a cantarle nelle case di chi assicurava loro una ciotola di minestra e un posto caldo accanto al focolare. Ebbene, tra questi ce n'era uno che apparentemente era più sfortunato di tutti gli altri. Siamo nell'VIII secolo avanti Cristo e ho finito, ma era importante. Sfortunato perché è povero e cieco. Veniva condotto nei vari paesi da un bambino. C'è un famoso dipinto che lo ritrae mentre cerca di proteggersi da una sassaiola, perché i bambini, vedendo passare questo povero cieco, lo prendevano a sassate. Ebbene, questo signore anziano, debole, cieco, non cantava e non raccontava delle cose straordinarie, ma delle cose di vita concreta, un po' come fanno loro. C'era stata una guerra, cantava della guerra, dei morti, dei sacrifici. Cantava di un viaggio, e la vita è un viaggio. E questo signore si chiamava Omero, la sua guerra è l'Iliade e il suo viaggio è l'Odissea, cioè due capolavori che hanno incominciato tutta la letteratura occidentale. Io sono sicuro che questi bravissimi artisti hanno certamente l'esempio che li sta aspettando. Grazie mille e ci vediamo in primavera, spero. Buonasera a tutti. Voi vi chiederete: ma cosa c'è da cantare in una vita assolutamente normale, in un'esistenza ordinaria,
gli anni che se ne vanno tutti uguali e cominci a confonderli. Tanto, diceva la maestra, che modificando l'ordine degli addendi la somma non cambia. E allora cosa c'è da cantare in posto? Non c'è mare, niente montagna, nemmeno il lago. Nebbia, sì, questa sì. Quei luoghi di cui leggi il nome all'inizio dell'abitato e all'uscita te ne sei già dimenticato. Poi ricordi di esserci nato. Senza una montagna da scalare, sai com'è difficile sognare. I sogni sono a colori, io guardo fuori, nero e grigio e niente fiori. La pianura che lavora, non è tempo un costo allora, lo so. Domani è già lunedì, sentiero di polvere e sassi, nel sole conto i passi, ma in fondo là c'è la meta. Attraverso un ponte cerco l'orizzonte, ma la foschia è una benda di seta. La pianura è tutta uguale, forse anche un po' banale, lo so. Eppure io ricordo bambini che giocavano, gli innamorati si baciavano nella strada. La gente che cantava, la banda che suonava nella strada. Le mani si stringevano, tutti si conoscevano nella strada. La pianura non ha storia, ha perso la memoria, lo so. Domani è già lunedì. Lunedì è arrivato, è tutto ricominciato, ma la macchina non è ripartita. Con due manette, una per la fame, una per la sete, sai com'è dura la vita. La pianura è tutta uguale, forse anche un po' banale, lo so. Ma io sono nato qui.
chiedermi perché mi sono fermato qui, mi fanno male i piedi, cammino a giovedì, posto come un altro, un letto per dormire, per convincere il mio cuore che non mi può seguire, la voglia di una birra, la musica che si sente, stasera proverò a fermare la mia mente, seduta su un gradino, una vecchia sta cantando, avanti entra pure, mi stanno aspettando, alla luna che mi segue, io potrò sfuggire, a gente che non conosco, io potrò mentire, sfumano i ricordi dal fondo di un bicchiere, non volevo altro che un po' d'acqua fresca da bere. In fondo al locale la bella sta suonando, nessuno sta a guardare, una coppia che sta ballando in quell'aria così ferma, ognuno pensa a sé e cerca le risposte a tutti i suoi perché. Mi vede un pianista ridendo, ha già capito, ridi con noi, qualcuno ti ha tradito, prendi la chitarra, suona la tua canzone, suona la più forte di ogni delusione, alla luna che mi segue, io potrò sfuggire, a gente che non conosco, io potrò mentire, sfumano i ricordi dal fondo di un bicchiere, non volevo altro che un po' d'acqua fresca da bere. Suoniamo la canzone che un giorno scrissi per lei. Dove la gente, dove è andata a c'è?
piccola piazza davanti alla chiesa, insegna scrostata di un'osteria, forse si sentono le voci di chi se n'è andato per sempre via. Mi guarda un gatto curioso, uscito per caso da un portone, per niente preoccupato di non avere più un padrone. Coperta da rose selvatiche, con gli occhi rivolti al cielo, una piccola Madonna ha perso il colore del suo velo. Dove la gente, dove è andata a cercare fortuna, ma poi l'ha trovata ricorrendo l'ombra di un'illusione, gettata dentro una valigia di cartone. A questo paese morto, che mai ebbe il suo momento, un nome io voglio dare: Santa Maria nel vento. Comunque, se ci penso, in fondo anche il più anonimo dei luoghi ha un motivo per essere ricordato. Un'atmosfera, qualcosa che accade proprio lì, persone, situazioni. Basta fare un piccolo sforzo di memoria. È vero. E se mi sforzo di più, riesco a rivedere persino i sogni. I posti dove tutti sogniamo di andare e quelli che sono esistiti solo nella nostra fantasia, che ci sia veramente qualcosa da cantare. Sono le 9 di sera, sera d'inizio d'estate, la piazza è piena di gente serena, sguardi, sussurri e risate, volano in cerchio rondoni, baroni del cielo, signori del vento, il sole che vuole guardare. Si ferma ancora un momento. Le tue mani nelle mie, abbracciati in mezzo alla via,
domani è sicuro, tuo padre saprà e la predica ti farà. Poi un sorriso, un ricordo di una sera d'estate anni fa. Lui parlò, lei arrossì, ma che bella tua madre alla tua età. Veloci le ore, ti accompagno e tardi per te. Ti sognerò, sei tutto per me, ti aspetto domani alle tre. Ritorno triste alla piazza, gli amici che ridono di me. Sei innamorato, sei proprio andato, ma dici questo amore cos'è? Un altro ghiacciolo al limone cerca spiegazioni sensate. Non saprei che dire, è successo così in una sera d'estate, in una sera d'estate, in una sera d'estate. Cicoria e pane, è la festa dei prati, gigli accesi e blu di genziane, porta un vecchio treno, lacrime, braccia in terre lontane, e se ascolti il vento, porta il suono di tre campane. Ah, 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 ah.
buio in silenzio giù nel torrente, voci, volti e giochi bussano la porta della mia mente. A piedi nudi nell'erba i bambini aspettano che venga l'estate. Le mele rosse di sole cadranno dai rami ma sarà calpestate. Suonano nei ricordi, suonano nel cuore e per me suonano ancora. Campane di San Michele con tre note fan festa, tre note per chi arriva, tre note per chi se ne andrà. Con un vecchio musicista che conosce una canzone, quella a noi suonerà. Ma scorre dentro una nuova emozione e la musica diversa ogni volta ti sembrerà. L'ombra del campanile sorridono ancora e sembran felici. Mi suona filastrocche cantate per me da quei vecchi amici. Batti il ritmo con le mani, stasera sia qui, non si sa domani. Vola un falco nel cielo, si perdono lontano i suoi richiami. Ah, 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 ah. Cammino sul vecchio sentiero di quando i piedi non erano mai stanchi. Ora il passo è lento, i miei capelli sono già un po' più bianchi. Guardo le montagne, brindo con l'acqua delle fontane, e se ascolto il vento, sento il suono di tre campane. Suonano nei ricordi, suonano nel cuore, e per me suonano ancora. Campane di San Michele con tre note fan festa, tre note per chi arriva, tre note per chi se ne andrà. Come un vecchio musicista che conosce una canzone, quella a lui suonerà. Ma scorre dentro una nuova emozione e la musica diversa ogni volta ti sembrerà. California a piedi non arrivamo mai.
seguimmo quella musica ascoltata alla radio, i vestiti presi a caso in fondo all'armadio, ma la valigia è pesante per un lungo viaggio, e in California in bici non arrivavo mai. Peace and love, peace and love, peace and love. Due biglietti presi a caso, comprati alla stazione, per poi discutere sulla giusta direzione. Non su, oppure sarà e California in treno non arrivamo mai. Sogna appesi alle stelle, oppure dentro al cassetto, in una scatola di scarpe tenuta sotto al letto. I capelli lunghi, la vita ci ha fatto tagliare, e in California poi ci dobbiamo ancora andare. Peace and love, peace and love, peace and love. Togliti la giacca e butta la cravatta, e la California vedrai, verrà qui con noi. Peace and love, peace and love, peace and
cielo oscuro d'inverno scambia col mare il suo colore. Laggiù al vecchio molo sbattono le onde con il loro fragore. Si alza la nebbia come un sipario, non ci sono applausi per l'attore. È sempre da evitare, scambia la mente con il cuore. Un gabbiano tende le ali al vento, non può aspettare il primo volo per il momento. La signora coi capelli viola recita al mare le sue poesie. Piange, ride, si consola, per gli altri è pazza e ha le sue manie. Più pittore guarda le nubi, guarda le navi in mezzo al mare, ma dipinge un viso di donna che mai ha smesso d'amare. Certo,
l'amore si è sempre cantato, ma quando è proprio un amore normale, un amore di tutti i giorni, quando? L'amore lascia sempre la sua, il suo segno inconfondibile, che sia vissuto, che non sia mai arrivato, che sia ritornato, che sia immaginario o che si sia semplicemente rincontrato. Se vuoi, fermati qui. Se vuoi raccontare di te, lo sai, fidarti tu puoi, lo sai che capirò. Ascolta le storie che già conosco del tuo ultimo uomo, un tipo un po' losco del futuro svanito in una notte di sogni infranti a forza di botte. Sì, piangi se vuoi, indietro tornare non puoi. Ma sì, dammi la mano, il peggio è passato, è ormai lontano. E l'altro chi era? Un avvocato, parlava bene, sempre abbronzato. Il giorno che iniziarono le doglie, lui se ne andò, tornò da sua moglie. Ti guardavo passare, leggera nel sole, cercavo il coraggio di pronunciare parole. Se penso a quel giorno mi sento ancora male, ridesti che tu sei troppo normale. Adesso tu chiedi di me, che importa, dimmi perché. Casa e lavoro, io sempre qui, con gli amici la sera del venerdì. Ti ricordi quella dell'ultimo banco, parlava poco, lo sguardo un po' stanco. Se vuoi sapere poi com'è andata, lei mi ha sorriso e io l'ho sposata. I giorni passano lenti, sempre tranquilli, senza eventi. Ora capisco perché sei troppo bella, troppo per me. Lei mi sorride, per me è primavera. Ti guardavo passare leggera nel sole, cercavo il coraggio di pronunciare parole. Se penso a quel giorno mi sento ancora male, ma in fondo che vuoi, sono un uomo normale.
nuvole grigie come l'asfalto, pioggia fredda scorre su di me, le luci al neon delle vetrine, le sedie vuote fuori da un bar, cadono i fogli del calendario, petali secchi di un fiore appassito, novembre lava le vecchie scritte, coperte da polvere dentro di me, ma lungo il viale della stazione domani io correrò, un raggio di sole a questo novembre, per lei io chiederò, poi arriverà un treno domani, un vestito a fiori, poi scenderà, quei occhi poi mi cercheranno, e poi domani. Taverna giù
spalle e tremo le mani. Attraversando l'equatore scoppiò nel cielo un bagliore, mille stelle a confortare l'anima persa di chi va per mare. Tu cercasti tra le stelle e trovasti le più belle, i suoi occhi, la sua bocca, i suoi capelli, un fiore di ciocca. Gira il timone, capitano, pensando sia alla tua mano, vola nell'alba, nella foschia, del ritorno conosci la via. Se vorrà arrivare domani, se arriverà in te guardiani, loro grido e loro volo, e da domani non sarai più solo. Niente tesori, niente terre da donare a me, ma tutto il tempo che rimane io lo vivrò solo per te. Orneggia la nave, capitano, legano il molo il più lontano, e ora è il tempo che parli il tuo cuore, l'avventura più bella è sempre l'amore. Quante volte io l'ho rivisto.
nascosto dentro di me. I silenzi che non sapevo riempire con mille parole che avrei voluto dire. Quando il cielo muore una stella, la sua luce per millenni ancora brillerà. È il destino che gonfia le vele, che gira il timone. A me resta solo una canzone. Ora in 5 minuti non posso spiegarti perché quello che provavo allora, quello che eri per me, io tuo sorriso così dolce, così sereno, ferma le mie parole davanti a un arcobaleno. Coinvolgere gente comune. A me la storia l'ha raccontata qualcuno che l'ha vissuta, però il suo racconto non l'ha mai letto sui libri. Un'altra volta la storia l'ho vista scoppiare. Thank you.
visto la tua foto, vestito da soldato, penso che un eroe tu sei certo stato. Dimmi nonno allora, con le tue mitragliatrici, quanti ne ammazzati di quei perfidi nemici? Quante medaglie hai meritato? Nessun cavallo bianco hai certo tu sfilato. 17 anni sono pochi per un soldato, mi han tolto il mandolino, un fucile mi hanno dato. Tieni giù la testa, onora la bandiera, e se apri bene gli occhi arriverai a sera. Ogni colpo di cannone portava via un sogno, e di pianger di paura avevo un gran bisogno. 100 anni, scarponi bucati, freddo e fame, 100 anni, filo spinato, fango, terrore. Un giorno di settembre portarono all'accampamento 4 prigionieri pieni. Più giovane tra loro avrà avuto la mia età, col dubbio se essere fiero o di chiedere pietà. Stesso sguardo, stessa sorte, correre veloce, più veloce della morte. Anche in un'altra lingua conoscevo i suoi pensieri, i miei stessi di oggi, i miei stessi di ieri. Mi avvicinai senza dubbio, mi avvicinai senza fretta, gli diedi quel che restava nella mia gavetta. Se penso alla guerra, sai che ti dico, penso al sorriso di un giovane nemico. 100 anni, scarponi bucati, freddo e fame, 100 anni, filo spinato, fango, terrore. Su quella montagna tu dovrai tornare, guarda giù in fondo, guarda in fondo in Dio, là ci chiedemmo dove fosse Dio. 1000 morti in un mattino, noi e loro lo stesso destino. La pioggia ha lavato il sangue, la neve ha coperto le ossa, sepolte tutte quante in una grande fossa. Ora là in mezzo all'erba guarda ogni fiore, ha la sua forma, ha il suo colore. Insieme hanno coperto il filo spinato, tutti diversi in un unico prato. 100 anni, lettere mai lette, 100 anni, voce croci, 100 anni, lettere mai lette, 100 anni, voce croce, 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 thank you.
una giornata di fine maggio. Gli esami, le donne, la musica, i progetti per un viaggio alla piazza piena di gente, tu eri indifferente. La vita che corre volevi fermare, nulla doveva cambiare. L'anno era il 74 di maggio, il 28, alle 10:10 la storia scoppiò con un botto. Bestemmie, rabbia, urla di dolore, bandiere e sangue dello stesso colore. In fondo alla piazza un fumo nero avvolge ancora il suo mistero. Perché, perché, 8 volte perché, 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 1000 volte perché. Non vollero scappare. Fu la certezza che da quel giorno cambiava il tuo modo di pensare. Com'erano fragili i tuoi sogni, precari alla tua libertà. Scioglie la pioggia le tue illusioni, mostra in faccia la realtà. Quanti anni sono passati da quel mattino disgraziato? La voragine nella mente, nel cuore, nessuno ti ha mai, mai colmato. Le lenzuola sull'asfalto come bandiere ammainate coprivano per sempre quelle vite rubate. Ma in fondo alla piazza un fumo nero avvolge ancora il suo mistero. Perché, perché, 8 volte perché, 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 1000 volte perché, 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 8 volte perché, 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 1000 volte perché, perché, Giulietta, perché, Livia, 8 volte Alberto, perché, Clementina, perché, Eubro, perché, Luigi, 1000 volte, Bartolomeo, Vittorio, perché, perché, 8 volte perché, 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 1000 volte thank you.
che siamo stati abbastanza svelti a riaccordare. Per fortuna stavo dicendo poi che c'è sempre la musica ad animare le giornate troppo normali. A volte può curare anche le ferite più profonde. Musicanti delle storie ci sono sempre stati, ma non sempre hanno cantato per il re. Servizio del padrone, ricevettero lo stato e per loro non c'è pensione. Non sapendo allora cosa fare, impararono a suonare, si avviarono verso Brema per mettere sulla pena. Lai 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 lai, la storia che vi racconto oggi è questa qua. La chitarra, la voce al gallo, accanto il mandolino, all'asino il tamburo, non voleva mai suonarlo. Aveva la pelle di suo cugino, sulla strada verso Brema, lui arrivò la notte, ma il peggio fu quando finirono le pagnotte. La e la lei, la e la lei, la e la lei, la, la storia che vi racconto oggi è questa qua. Luce in fondo al bosco, sognando piatto di minestra, si avvicinarono a guardare oltre una finestra. Attorno al tavolo sei briganti, loschi membri di una rock band, dai capelli e dal volume erano giusti in tre. La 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 la, la storia che vi racconto oggi è questa qua. Si poi aprire, trovarono la soluzione, i quattro vecchi amici attaccarono una canzone. Dentro fu spavento, che antica musica sarà, sono dei fantasmi che sono da là di là. Yeah! Dai la lei, dai la lei, dai la lei, la, la storia che vi racconto oggi è questa qua. Lasciando i musicanti, io vado per la cena, così senza fretta, dopo i primi un contorno, suonarono tutta la notte finché la fu giorno. Grazie.
voglio che tu scriva una canzone d'amore solo per me. Ancora voglio che la più bella sia la più dolce, degna di un re. Io la canterò alla fanciulla che presto mia sposa diventerà. Io sono il re, regina lei sarà, lei mi amerà, io voglio così. Signore lo farò, tutta l'arte e la grazia io vi metterò, pensare non dovrò alla vostra faccia da porco e alla voce peggio di un corvo. Ma poi dirò che la canzone già scritta e cantata io l'ho già, notera di maggio sotto la finestra lei poi l'aprì e fu solo per me. Di un giovane cuore le guardie cercheranno per il regno la fanciulla al menestrello traditore. Mano nella mano sono ormai lontano, vola una canzone sui campi di grano. Colorano il tuo mondo.
tocchi di melodia. Passano gli anni e passano i giorni, ma non passa mai la voglia di capire perché se ci accorgi spesso non ci fa dormire. Tu arrivi, tu che conosci la nostra storia, tu musica, tu di noi suonatori senza mai gloria. Penso che siamo tutti d'accordo, le canzoni possono nascere ovunque, anche la persona più normale può avere qualcosa da cantare, forse però basta solo sapersi fermare, tendere l'orecchio e aspettare. Le canzoni sono lì che girano dentro di noi, ma sono sempre coperte dal rumore, dai problemi quotidiani, dai condizionamenti, dalle abitudini. A questo punto io direi che forse basterebbe fare come il nostro vecchio amico Emilio e vivere la vita a modo nostro. Se mi vuoi, vorrei vivere con te, cucina.
lo stiro e il resto sai cos'è. E Emilio ci pensò, chiese a Cani un consiglio, sono fatti tuoi, gli rispose con lo sbadiglio. Emilio, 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 dimmi come gira il mondo, se lo guardi con i tuoi occhi è ancora un po' rotondo. Emilio, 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 domani che farai? Domani è come ieri, io non mi annoio mai. Sboceranno ancora i fiori, sboceranno lungo il fiume, nel dire gli uccelli metteranno ancora più. Torneranno gli usignoli, torneranno sempre a maggio, ci canteranno le storie del loro lungo viaggio. Canteremo insieme, canteremo con le rane, la storia di Emilio, della donna e del suo cane. Emilio, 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 dimmi come gira il mondo, se lo guardi con i tuoi occhi ancora un po' rotondo. Emilio, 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 domani che farai? Domani come ieri, io non mi annoio mai. Con la canzone di Emilio noi abbiamo finito, vi salutiamo cordialmente, vi ringraziamo di cuore perché un pubblico così attento e così preparato ci capita di rado di vederlo, veramente. Speriamo di rivederci presto con un'altra storia da raccontare e permettetemi di presentare i miei fantastici compagni di viaggio, questi musicisti straordinari, questi figlioli, potrebbero essere tranquillamente i nostri figli che hanno... malgrado loro, malgrado noi, hanno deciso di suonare con noi. Per noi è una grandissima emozione. Allora, Dario 40, giovanissimo Dario 40. Grazie. Raffa Ongaro. Strepitoso Marco Bombelli. Grande Fabio Bellini. Io sono Angelo Cavallini. Grazie. Se volete vi facciamo un pista che l'abbiamo preparato apposta. E poi vi lasciamo andare. Un brano minimalista. Ti ricordi di me, di quel prato, solo i tuoi occhi mi cadde il gelato, tu mi vedesti un po' imbarazzato, il più dolce dei baci mi hai regalato. Ti ricordi di me, un nome come tanti, il più sincero dei tuoi amanti, in un inverno con poche parole, eri per me un raggio di sole, senza se o senza ma, la vita ormai è tutta qua. Comunque poi sia finita, non puoi rigiocare la partita. Ti ricordi di me, gli anni volati, sai non lo so, non li ho mai contati. Giorno poi del nostro addio, lo cancellai a modo mio. Ti ricordi di me, ancora ti penso, sì lo so che non ha senso. Che farà la mia regina, leggerà ricette di cucina, qualche chilo l'avrà messo, sarà bella sempre lo stesso, farà la spesa al supermercato, ritornerà il mio gelato.
senza se e senza ma, la vita ormai è tutta qua, col mio bicchiere mezzo pieno, io ti penso, non posso farne a meno. Grazie di cuore. Nina High Five a tutti i tempi a voi questa sera. A presto, ciao e grazie e buonanotte. Grazie, grazie. Troppo buoni, siamo commossi.